per il 150° anniversario dell'Unità, Morricone ha composto Elegia per l'Italia, reinterpretando due opere chiave della nostra storia, quella che ha anticipato e incarnato in filigrana i valori del Risorgimento, il va pensiero del Nabucco, e quella che li ha sintetizzati ufficialmente, l'Inno d'Italia. Il maestro Morricone desidera precisare che l'esecuzione con coro e orchestra di questi due brani intrecciati, sovrapposti, ha il significato di togliere l'inno verdiano dall'ipoteca di chi l'ha adottato contro l'inno nazionale italiano, ricordando quanto il va pensiero abbia contribuito all'unità d'Italia durante il Risorgimento e le guerre di indipendenza che lo hanno seguito. Elegia per l'Italia, eseguita oggi pubblicamente per la prima volta, riafferma così la proprietà del canto verdiano nella nostra cultura nazionale. Coro, orchestra, Ennio Morricone. Thank you.
150, pochi e sofferti. Provate a ricordarli gli anni, sul filo esile dei giorni, per sentieri di memorie acerbe e condivise. Affiorano i nodi di complessità pulsanti, se ne contano mille e mille, e ciascuno ha un nome speso per sogni difesi con fatica. Se eran 300 a Sapri e mille, i mille a Quarto o sul Volturno, milioni le voci poi, su per percorsi di relatività sgargianti, dense di contraddizioni tese e di speranze tradite dai giochi di opposti movimenti che fanno silenzi colpevoli, strazi innocenti. Talora giudizi vacillanti stillano su risvegli e smarrimenti dai tratti incomprensibili, ma linguaggi e retaggi e conoscenze diverse di comuni luoghi e di luoghi comuni richiamano destini e strategie con parole lucide. Progetto di nazione, impegno imprescindibile su frammenti di storie e intrecci di radici per unità d'ingegno solidale. E così, di parola in parola, un prezioso pegno contro ogni movimento, passando per lealtà e onore, perfino cuore. Parole luci per un futuro aperto che soppesi il passato e non bruci il presente. Pur se ci sono colori che non vibrano insieme nel paesaggio sempre e comunque acceso di prodigi, spero profondo il campo della prospettiva contro la vacuità, l'incompiutezza. Ma un orizzonte spento, temo, a cielo basso, di tracce che scompaiono, di confronti mancati tra tanti toni stinti per bandiere di forma e forme vuote. Quante le frenesie struggenti delle generazioni! Un richiamo di colori allora che sono ancora grigi, greti di ossa sacrificali per monti e per ghiacciai, per valli soffiano sospiri e aspirazioni, franchi respiri ancora, e tendono dritto per diritto contro rovesci oscuri di medaglie che l'Italia di 150 anni discuta pure, giovane ancora com'è, sulle visioni dell'identità, riassegnando alle parole il loro giusto peso nel nuovo e nell'antico, puntando all'iconografia della donna turrita con filigrana d'una ruota alata.